Nel 1970 ha partecipato sia al Festival Bar e dal Girone B. Giovani, del Cantagiro con Odio e Amo. Nel 1971 ha raggiunto la finale del Festival di Sanremo con Il Sorriso Il Paradiso. Con Renato Pareti ha collaborato nel 1984 alla colonna sonora del film Il Futuro è Donna. Diretto da Marco Ferreri ed interpretato da Ornella Muti ed Anna Sigulla.